Eravamo rimasti capitolo secondo. I socratici minori. I 7 discepoli di Socrate più rappresentativi furono Antistene, Aristippo, Euclide, Fedone, Platone, Eschine e Senofonte. Di questi i primi 4 si misero in proprio e aprirono una scuola di filosofia. Antistene fondò la scuola cinica, Aristippo quella cirenaica, Euclide quella megarica e Fedone quella di Elide. Nei libri di testo vengono ricordati come i socratici minori, probabilmente per non offendere Platone, fondatore dell'Accademia, al quale spetta di diritto il titolo di Socratico Maggiore. L'incontro di Socrate con ciascuno di loro fa ormai parte della leggenda. Di quello con Senofonte in un vicolo di Atene abbiamo già detto. Quanto ad Antistene, il poveretto abitava al Pireo, e ogni giorno era costretto a percorrere 16 chilometri tra andata e ritorno per poterla ascoltare. Diogene Laerzio, vita dei filosofi. Per Euclide il problema era ancora più serio. Essendo megarese, non gli era concesso di entrare nel territorio di Atene a causa di una vecchia legge che prevedeva persino la condanna a morte per i trasgressori. Lui però non se ne andava a pensiero e ogni notte passava il confine travestito da donna. Aulo Gelio, notti attiche. Con Platone le cose andarono così. Un giorno Socrate, durante la siesta, si sognò di cullare sulle ginocchia un piccolo cigno, che dopo aver messo le ali se ne era volato via dalla finestra. Subito dopo si presentò a Platone alla porta e gli disse: quel cigno sono io. Diogene Laerzio, vita dei filosofi, 3-5. Eschine all'invito di Socrate di far parte dei discepoli rispose: sono povero, posso darti solo me stesso. E lui replicò: e ti pare poco? Fedone, di Elide, fatto schiavo dagli ateniesi quando era ancora un ragazzo, fu costretto a prostituirsi in una casa di tolleranza. Socrate e Critone, colpiti dalla sua saggezza, lo riscattarono e gli restituirono la libertà. Malgrado l'insegnamento morale del grande filosofo, i 7 discepoli si odiarono cordialmente l'un l'altro, e ognuno si presentò al suo pubblico come l'unico e vero interprete del pensiero socratico. I cinici. Nella storia del costume di tanto in tanto spunta fuori il look dello straccione e ogni volta notiamo che alla trasandatezza dell'abito si accoppia una precisa scelta di vita. Tanto per fare dei nomi, cito i cinici greci, i bohemiens di tutte le epoche, gli esistenzialisti francesi, la Beat Generation, gli hippie e buon ultimi gli odierni punk. A parte le mode culturali, un esempio classico ci è sempre stato offerto dal barbone istruito, dal clochard, da colui che preferisce dormire all'aperto, magari sotto un ponte della Senna, piuttosto che scendere a compromessi con il mondo del lavoro. Ebbene, pur non volendo fare di tutta l'erba un fascio e confondere i cinici con i panchi, non si può fare a meno di notare che in tutti questi movimenti ci sia sempre un insopprimibile bisogno di libertà. Ed è appunto questa la chiave di lettura per avvicinarsi al pensiero dei cinici. La libertà per i cinici, intesa come bene supremo dell'anima, è raggiungibile solo attraverso l'autosufficienza. Il cinico verace non sarà mai schiavo dei propri bisogni fisici ed emotivi, non avrà mai paura della fame, del freddo e della solitudine.
e non avrà mai desideri di sesso, di denaro, di potere o di gloria. Se poi sembra un pazzo, è solo perché ha scelto un modello di vita totalmente opposto a quello adottato dalla maggioranza. Una volta fatta la scoperta che i massimi valori dell'esistenza sono quelli dell'anima, della psiche, il cinico esercita una critica distruttiva nei confronti dei valori tradizionali. Egli è un estremista del pensiero socratico, riduce l'essere a pura convivenza con se stesso e rifiuta l'apparire come un insopportabile sovrappiù. Antistene, Diogene, Cratete, Metrocle e Ipparchia furono i più famosi esponenti di questa scuola. Antistene, figlio di Antistene, soprannominato Vero Cane, a Ploquon, nacque ad Atene nel 446 a.C. Avendo avuto come papà un ateniese e come mamma una schiava, non poteva essere considerato un cittadino a tutti gli effetti. Sembra però che la cosa non lo disturbasse affatto e che anzi ne provasse addirittura piacere. Si interessò di filosofia frequentando prima i sofisti, Gorgia, poi Socrate e infine un gruppo di amici che la pensavano esattamente come lui e con i quali fondò la scuola cinica. Pare che il nome della scuola derivi dal luogo dove avevano l'abitudine di conversare, il Cinosarge, Cunosarges, cioè cane agile. Un ginnasio per studenti stranieri situato appena fuori le mura di Atene, sulle rive dell'Ilissa. Altri invece raccontano che fu chiamato cinico per aver vissuto tutta la vita come un cane randagio, Quon. Diogene Laertia, vita dei filosofi, 6.1.19. Secondo Diocle, di Magnesia, fu il primo a raddoppiarsi il mantello, ovvero a renderlo sufficientemente grande per poterci dormire dentro, in pratica il primo sacco pelista della storia. Ecco come Senofonte ce lo presenta nel Simposio. A mio avviso, dice Antistene, la ricchezza non è un bene materiale che si può conservare in casa come se fosse un oggetto, ma una disposizione dell'anima, altrimenti non si spiegherebbe perché alcuni, pur possedendo molte sostanze, continuano a vivere nel rischio e nella fatica, al solo scopo di accumulare altri soldi. Né si potrebbe capire il comportamento di certi tiranni che sono così affamati di potere e di tesori da commettere delitti ogni volta più orrendi. Costoro somigliano a persone che pur mangiando in continuazione non si saziano mai. Io invece, anche se povero in apparenza, ho tanti di quei possedimenti che faccio fatica io stesso a trovarli. Dormo, mangio e bevo dove meglio mi aggrada e ho l'impressione che tutto il mondo mi appartenga. Per far diventare più desiderabili i cibi, sfrutto il mio stesso appetito. Mi astengo dal mangiare per un po' di tempo e dopo un solo giorno di digiuno qualsiasi cibo che porto alla bocca mi diventa di grandissimo pregio. Quando il mio corpo ha bisogno d'amore, mi accoppio con una donna brutta, così che lei, proprio perché nessuno la desidera, mi possa accogliere con grandissima gioia. Insomma, l'importante, amici miei, è non aver bisogno di nulla. Luciano De Crescenzo, storia della filosofia greca, da Socrate in poi.